Insenga, l'autore del gol, scambia sulla destra con il compagno. C'è Giannetti che chiama palla sulla sinistra, preferisce andare Insenga, ma arriva lo stesso sul pallone Giannotti che sigla il gol del 2-0. Per Giannotti, che però non riesce ad arrivare sul pallone, poi in un secondo momento effettua un bel dribbling del buono, uno sguardo al centro, serve Giannotti che di piatto destro sigla il gol del 3-0, ancora Giannotti al 7° minuto del primo tempo. Sbaglia il controllo Gallo, che si è di nuovo piazzato nel ruolo di prima punta. Adesso riparte Giannotti, salta secco avversario, ancora Giannotti di punta, tripletta per il Bomber in maglia rossa, 4-0 Costa Rica. Preferisce andare ancora da Del Buono che lascia per Rossetti. Giannotti ha molto spazio sull'auto di destra, mette al centro per Del Buono, il pallone tocca il palo ed entra in rete, 5-1 per la Costa Rica. Non si ferma più la squadra in maglia rossa. Riparte veloce Giannotti che punta a Lombardini, Giannotti se ne va con il tacco, ancora Giannotti, rientra sul destro, Giannotti! E poi c'è l'autogol clamoroso del numero 19 Spinedade, gol del 9-2.